Sestina, prima, seconda, terza, quarta, prima, seconda, terza, sestina, prima, seconda, quarta, rosse. Sestina, prima, seconda, terza, sestina, prima, seconda, terza, quarta, terza, sestina, prima, seconda, quarta, rosse. E rosse ancora, quarta, terza, terza, seconda, terza, quarta, rosse ancora, quarta, terza, terza ancora, seconda, terza, rossa, quarta e quarta ancora. terza, seconda, seconda ancora prima, sestina, prima, seconda, terza, terza ancora seconda, prima, seconda, terza, quarta, quarta ancora terza, seconda, terza, quarta rossa grossa ancora, seconda, seconda ancora sestina, seconda, seconda ancora sestina, prima, prima ancora sestina, prima, seconda, grossa, seconda, seconda ancora sestina, seconda, seconda ancora Sestina. Prima. Prima ancora. Sestina. Prima. Seconda. Grosse. Seconde. Dovolte. Terze. Dovolte. Quarte. Dovolte. Sestina. Prima. Grosse. Seconde. Dovolte. Terze. Dovolte. Quarte. Dovolte. Terze. Quarte. Grosse. Prima. Grossa. E grossa ancora. Terza. Grossa. Grossa ancora. Terza. Quarta. Quarta ancora. Terza. Grossa. Prima. Grossa. E grossa ancora. Terza. Grossa. Grossa ancora. Terza. Quarta. Quarta ancora. Terza. Grossa. Grossa ancora. Seconde. Dovolte. Terze. Dovolte. Quarte. Dovolte. Prima. Grossa. Seconde. Dovolte. Terze. Dovolte. Quarte. Quarte. Dovolte. Terze. Quarte. Dovolte. Terze. Quarte. Sei. E grossi con uno. Mettendo in su. Bravi. Giù. Grazie.